Oggi per Old Italian Food mi trovo a Napoli. Incontrerò 4 amici che mi porteranno alla scoperta di 4 trattorie della tradizione. Sono qui a Piazza Cavour per incontrare la mia prima amica. Ciao, sono Miriam Landi, 21 anni, napoletana adulta. Studio alla facoltà di infermieristica pediatrica e ho un canale su TikTok, forse qualcuno di voi mi conosce per gli Naples Fiancé. Amo il cibo più di qualsiasi altra cosa e per questo oggi porterò Ahmed nella mia trattoria di fiducia. Amica mia, come stai? Bene, tu? Tutto bene, tutto bene. Passiamo al dunque, senza andare oltre. Dove mi porti a mangiare? Ti porto nella mia seconda casa. Oh, Si chiama A Cucina Mamma. la cucina di mamma. A Cucina Mamma. Ma è tradizionale. Tradizionalissima. Lo sai, io sono esigente, lo sai. Fidati di me. Andiamo, Andiamoci? vediamo. Ah, bellissimo. Ah, è qua. Eccolo, Carletto! Miriam! Come stai? Benissimo. Ti ho portato un amico? Carletto caro, piacere mio. Mio. Io vado a sedermi, posso? Solito? Solito posto, vado. Prima di accomodarmi mi devi dedicare 5 minuti. Voglio sapere un po' la storia di questo locale. Come no, certo. Noi siamo qui da 25 anni, Oh. però per me è la terza generazione, perché noi facciamo, la mia famiglia fa ristorazione da 60 anni. Bellissimo. Ma il vostro cavallo di battaglia qual è? Cavallo di battaglia, prima generazione, pasta e fagioli. Seconda generazione, pasta e fagioli con le cozze. Terza, pasta, fagiolo, cozze, io russo. Bellissimo. Abbiamo aggiunto noi l'olio classico insegnato da mia nonna. Ah, Per le zuppe di cozze abbiamo messo anche sulla pasta e o fagioli con le russo, cozze, o sì. russo. Bellissimo. E dimmi una cosa, oltre a questo, cosa mi fa assaggiare? Io tengo fame, sono una persona... Come no? Nel frattempo facciamo il primo, Eh. facciamo morire alla sale e pepe. Bellissimo, mi fai consolare. Poi quello che voglio farti Ah. gustare è un bello spaghetto maccaronato. Chi le do, lo sai, no? Il mio film preferito, Carletto, mamma. Già ti amo, Carletto. Un po' di baccalà. Certo, ti amo, ti amo, ti amo. Mi vado ad accomodare. Grazie, fratello. Wow! Amici fritti. Buon appetito. Grazie, grazie. Queste ci sono proprio... vediamo. Sale e pepe, giusto. Iniziamo bene, Iniziamo bene? Vai, vai, Te l'avevo vai. detto. Mangia, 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 mangia. Vabbè, facciamo un po' di... No, aspetta. Ti posso... Vuoi servire tu? Vai, vai, vai. Non può mancare. Sale e Grazie. pepe, ovvio. C'è un pasticcio però. Vabbè, Io sono abituato con le mani, sono più casericcio. ho fatto un pasticcio. Va bene, a me vedi, le prendevo con le mani, non fa niente, non fa niente. Mettile qua, le spuzzichiamo con le mani. Facciamo così. Sì. Mi piace. Buono. Sull'alice ci siamo. Ci siamo. Assaggio, dimmi tu. Ci siamo. Buono. No. Buonissimo. Amica mia, non mi devi dire una cosa. Vai. Ma sto in Naples Fiancé, ma com'è nato? Com'è nato? È nato in quarantena. 2020, luglio 2020. Sono passati 2 anni. Io non avevo niente da fare
come tutti tutti del resto. a casa. E certo, E niente, un giorno pubblico questo video su TikTok che tu conosci bene. certo, certo. E mi è andata bene, non lo so. È Diciamo che piaciuto. è È piaciuto, piaciuto, gli mi è sono ritrovata le zie che mi mandavano i miei video e dicevano ma questa sei tu, e come sei bella, ma come è bella nipote mia. E quindi... Vabbè, tutto ci così. sta, diciamo che ha spopolato la cosa. Mi fa piacere. E tu invece come hai iniziato? Ma TikTok? diciamo un po' per caso, un po' per passione, perché comunque da come vedi lo sai, ho la passione per il cibo. E per puro caso mi sono ritrovato a fare questi video. Sai, quando andavamo fuori a mangiare con i miei amici, noi mangiamo fuori tutte le sere e quindi paradossalmente un mio amico mi fa ma guarda perché non porti questo tipo di format? E diciamo è nata così proprio per caso. Però poi giocando abbiamo iniziato a fare sul serio. Ora diciamo che ci stiamo specializzando. Wow! Maccheronata. Ah, maccheronata questo è. Ma no, bellissimo. Pasta e fagioli con le cozze. Bellissimo. Sorella, posso? Vai fratello, Allora, dimmi tu basta, vai. Ho messo pure un po' di verdura perché Grazie. sgrassa. Grazie. So che tu sei a dieta. Grazie. Posto, grazie. Ah. Vediamo. Devo dire la verità, Buono. è un buon palato. Ti piace? Voto. Ti dirò un bell'otto pieno. Bello ottopino. Frutto di mare bello succoso, non è seccato, bella cremosa. La pasta soprattutto è al dente, è importantissima questa cosa. Mi piace che ci sia il pomodorino, Importante. Importantissimo. Pomodorino importantissimo. da quel tocco acidulo, capito? Acidulo. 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 Ci vuole perché smorzo. Un retrogusto particolare, Particolare. Dolce, acidulo. Mi piace la parola acidulo. Acidulo, è la parola di oggi, acidulo. Hashtag Hashtag acidulo. acidulo. Non male. Bello. Vero però, c'hai ragione. Buono. Un bel retrogusto. Bel retrogusto. Vola tutto. Mi piace perché tu quando mangi fai... Ma quella è proprio per abitudine. Oh, bello. Dai soddisfazione. Sì, è vero, è vero. Nonna te lo dice che dai soddisfazione. Sì, anche troppo. Ragazzi, continuiamo? Ah, certo. Ma io so che questo a Napoli ha un nome specifico. Questo Puzzulle e Baccalà. Esattamente. Coinciso. Sono gerghi di una volta che non si usano più. Però Grazie. il nome originale è Puzzulle e Baccalà. Puzzulle e Baccalà, è vero. Faccio io gli onori di casa. Grazie. Anche se tu sei di casa qua. Grazie. All'anima del pezzullo. Vediamo. Sposto. Devi mettere il limone. Giusto, sgrassa. Grassa. Giusto. Miriam, non mi chiamare scostumato, amica mia, ma
Io il pezzullo di baccalà lo mangio con le mani. Fratello, ma fai bene, tu sbagli se non lo mangi con le mani. È tutta un'altra cosa più conviviale, capito? Capisci? In famiglia stiamo. No, no. La cucina di mamma, La cucina di mamma, insieme a tuo fratello. Sì. Fratello, sorella. fratello, sorella. E mangiamo. E mangiamo. Comunque è buonissimo, mamma mia. Sorella, però mi deludi. Dai, posa sapore per te. Prova con le mani. Provo con le mani. Prova con le mani. Provo con le mani. Vedi un po' com'è. Mamma mia. Bellissimo. Un'altra cosa. Allora soddisfatto? Soddisfattissimo, ma non avevo dubbi. Lo so che ha un buon palato, è il palato fine. Sono contenta. Unica cosa, io mo ho un altro appuntamento. Hai da fare? Ho un altro appuntamento. Te ne mi de- vai? Sì, me ne Mi devo lasci andare. da sola? Il conto te lo vedi tu. E me lo vedo io. Sorella, è stato un È piacere. un piacere. Ti voglio bene. Pure Un io. bacio. Ciao. Amici miei, che dirvi? Alla cucina di mamma ho trovato la vera tradizione napoletana. Brava Miriam che me l'ha consigliato, locale garantito. Alla prossima!